Yes. No, yeah, thank you. In nome dell'universalità mi presento come il mio nome Sannyasin, Vit Gagan, that means beyond the sky. So, sinteticamente, due domande e un confronto con lei. La prima domanda, in Occidente si parla di coscienza e consapevolezza non è un valore come da voi. Allora le chiedo a me e a tutti i discepoli, la domanda è: che differenza c'è tra consapevolezza e coscienza? La seconda domanda è che lei ha detto compassione e perdono. Ora io sulla compassione mi sento in sintonia sulla compassione. Sul perdono non mi ci sento, perché il perdono io non lo sopporto, perché se mi metto nella posizione di perdonare sento che sono collegato all'ego, mi metto in una posizione di superiorità rispetto a qualcuno che sta al di sotto che perdono e non mi sento, mentre io nella compassione mi sento paritario e quindi io riconosco compassionevolmente nell'altro che ha sbagliato e a questo punto lo amo perché mi chiede scusa perché mi ha fatto un torto, ma non perché non che lo perdoni. L'ultima cosa è un confronto che vorrei fare con lei. Lei ha detto che appunto che il dialogo, quando è venuto il maestro in Tibet all'inizio ha parlato di dialogo intelligente basato sulla logica per sviluppare compassione e amore. E poi ha detto anche che lei sta 24 ore al giorno in conflitto con se stesso per cacciare le emozioni distruttive a favore delle emozioni positive. Allora io dico, io mi sento amore e sento che se sto nella logica a questo punto sto negli opposti, buono, giusto, buono, cattivo, giusto, sbagliato, cosa, mentre la realtà contiene gli opposti, contiene sempre gli opposti compresenti. E quindi se sto nell'amore e non nella logica, non devo combattere per cacciare le emozioni distruttive e mettere quelle positive, perché sto nell'amore e automaticamente sto in quelle positive. He says that. Logic is not necessary. Okay. If you just feel love, you will fight anything because you're already in love. First part. Oh, consciousness and mind, mindfulness. Mindfulness and consciousness. Consciousness, of course, there are different level of consciousness. Sensory level of consciousness, mental level of consciousness. That's the ancient Indian sort of psychology. A lot of explanation. So therefore, the consciousness is something vast subject. Then mindfulness is our usual sort of mind scattered. The mindfulness is try to channelize or fixing on certain point. That is the mindfulness. So mindfulness, I think we can say roughly mindfulness 그 semgi 그 미버치도 때야게 차와로 시기는 수도. Allora, per quanto riguarda la tua prima domanda, la differenza fra coscienza e consapevolezza. Coscienza ha tanti aspetti, ci sono le coscienze sensoriali, le coscienze mentali, c'è tutto un mondo. C'è una letteratura enorme con degli studi molto approfonditi della scienza della mente che viene dall'India, dall'antica India.
per cui molto vasto il soggetto. La consapevolezza che cos'è? È qualcosa di diverso, è un'attività, una certa attività della mente, ovvero sia l'attività della mente di rimanere concentrata su un punto senza distrazioni. Quella è la consapevolezza. For example, mindfulness about breathing. Then your whole mind focusing on breathing, that mindfulness. Per esempio, una consapevolezza semplice è la consapevolezza del respiro. Che cosa vuol dire? Vuol dire la mente che si focalizza sul movimento del respiro. Then forgiveness does not mean you accept their wrongdoing. Some cases, as far as their wrongdoing is concerned, you need to take countermeasure. Then the forgiveness means, you see, in spite of their wrongdoing, you should not let your anger towards them. That is the real meaning of forgiveness. Forgiveness does not mean you accept whatever they've done. In più, quando parliamo di perdono, il significato di perdono non è accettare tutto quello che fanno di male gli altri. Quello non è il perdono. Infatti, le azioni sbagliate degli altri vanno combattute e fermate. Perdono è, in questo ambito, combattere l'azione, le attività sbagliate degli altri, ma senza che prenda il sopravvento la rabbia, l'avversione per quelle persone. Quello è il vero significato di perdono. So then, love itself, not logical sort of thinking. But in order to increase love, you need logical thinking. Opposite of love is anger, hatred. They think, what's the usefulness about anger, about hatred? And how much sort of, because of the positive thing about love. Here, logic, great rule. Analyze. Then you develop conviction. Love is very important, very good for my peaceful mind, and through that way, healthy body and happy family, happy community. So other animal, social animal, like dogs and some other, they also have some limited sort of love, mainly biological factor. You see, no, like human brain, so they have no ability to reasoning. So we have this brain. So use reason to further promote or further conviction about love. Then your compassion become much more stronger. So it go brain and heart combined. Allora, per quanto riguarda l'amore, il sentimento stesso dell'amore non ha a che vedere con la logica. Il sentimento stesso dell'amore non ha a vedere con la logica, ma per aumentare, rafforzare, incrementare il sentimento dell'amore hai bisogno della logica, hai bisogno del pensiero razionale, hai bisogno di vedere razionalmente qual è l'opposto, quali sono i sentimenti opposti dell'amore e della compassione, la rabbia, l'avversione. Hai bisogno di analizzare con l'intelligenza, di capire come e perché sono distruttivi, come e perché danneggiano il fisico, la mente e gli altri. D'altra parte hai bisogno di vedere come e perché invece i sentimenti positivi come l'amore e la compassione aiutano, rafforzano il sistema immunitario, ti fanno stare meglio fisicamente, ti stanno fare stare meglio mentalmente, per cui le persone vicino a te avrai una famiglia migliore. Dal momento che avrai una famiglia migliore avrai anche una società migliore, dal momento che hai una società migliore avrai un'influenza migliore nel mondo. Tutto questo è un pensiero logico, razionale.
per cui il cuore e la ragione vanno insieme. Per rafforzare quei sentimenti hai bisogno della ragione. D'altronde noi siamo esseri umani, abbiamo capacità di ragionare, abbiamo un cervello che funziona in quella direzione. Gli animali, per esempio i cani, hanno un certo tipo di sentimenti biologici basati proprio sulla biologia di amore e compassione, ma molto limitati. Non hanno la possibilità di rafforzarli, di generare più stabilità e di aumentarli. Noi ce l'abbiamo. Ecco perché nell'essere umano cuore e ragione vanno insieme. So, the training of mind, one way, single-pointed sort of mind, that familiarizing, you see that thing, such as love. Concentrate on love, single-pointed mind, then familiarize. Then another sort of meditation is analytical meditation. Use reason. That brings conviction. Per cui l'addestramento mentale, per esempio l'addestramento mentale nell'amore, deve usare, come in tutti gli addestramenti mentali, due tipi di meditazione, di familiarizzazione, quella della concentrazione e quella della ragione. Per cui la mente, familiarizzi la mente a essere concentrata, a fissarsi sull'amore, e d'altra parte usi anche la ragione per rafforzare la certezza delle qualità dell'amore. Queste due vanno portate avanti insieme. Thank you. Grazie.